Figlia dell'aria, dico, da quell'ora le parole non sono che fiato. Guardami nel mio sonno, nella veglia restami accanto. Questa mia solitudine non è più solitudine, popolata e da furie. Ho invocato la follia come una grazia, ho affrontato la morte, ma la mano ghiaccia di un demone spietato mi trattenne per un capello non volle rompersi. Sprofondai fra gli uomini dappertutto, cercando l'oblio tranne laddove lo si può trovare. Ancora questo ho da sapere, solo in questo. La mia scienza è mortale abito. Questa mia disperazione è vivo! Vivo per sempre! Forse posso aiutarti. Allora il tuo potere dovrebbe risvegliare i morti o addormentarmi con essi. Fallo, come vuoi, quando vuoi, torturami, purché sia l'ultima volta. Oh, no, tanto io non posso. Ma se tu giuri obbedienza al mio volere... Obbedire chi? Spiriti che io comando? Farmi schiavo di chi mi serve mai? Non hai risposta più cortese? È tutto? Allora posso ritirarmi? Sì. Posso evocare i morti e chiedere loro cos'è che noi temiamo d'essere. Non fossi mai vissuto, lei che amo sarebbe ancora viva, lei che amo sarebbe ancora bella e felice se non avessi amato. Che cos'è ora? Dov'è ora? Non fossi mai vissuto fino a quest'ora. Non ho mai temuto d'evocare spiriti buoni o perfidi. Tremo e mi gela stranamente il cuore, ma io so fare quel che più aborro e vincere le umane paure. S'avvicina la notte.